Poeta dei cessi. Enzo aveva da poco gridato da disoccupato, sputò in faccia al padrone dopo essere stato insultato. La sua casa era un tavolo al bar, proprio in fondo al bancone. Penso bene di spendere in pieno la liquidazione. 28 anni di rabbia, di sogni e di vita in colore. Lui scriveva sui tavoli al cesso canzoni d'amore. Eran già 2 bottiglie, 6 strofe grattate nel legno. Il veleno svaniva ed il vano diventava il suo regno. Silvia aveva da poco venduto il suo mazzo di rose a clienti in perenne ricerca di cose preziose. Non ci volle poi tanto a capire qual era il fine. Era un fiore pregiato però senza petali e spine. Al rifiuto di Silvia un cliente si fece sprezzare. Il dileggio nei suoi confronti divenne pesante. Porca zingara, disse il biondino dal braccio tatuato. Enzo aveva da poco impugnato un coltello affilato. Dopo un ci rivedremo, la lotta finì all'improvviso. Enzo cadde, una mano nel vento, un taglio nel viso. Silvia in lacrime come un foulard gli asciugò la ferita. Erano tutti convinti che lì non sarebbe finita. Giorni a venire Enzo e Silvia si videro spesso. Puoi trovare ancora oggi una frase in un lurido cesso. Ogni sguardo di ghirlande riempiva il mio cuore. La baracca sul fiume diventa il loro nido d'amore. Di prima mattina il demonio arrivò preceduto da odor di benzina. Era vendere rose di stronzo addormentato. Il rancore guidò l'uomo biondo dal braccio tatuato. Rosse fiamme impazzite frustarono al cielo annoiato. Enzo non si accorse di niente, morì rintronato.